E' giunto all'ottavo anno il Memorial musicale dedicato a Enzo Baratta, un ragazzo cilentano scomparso prematuramente a soli 37 anni e batterista degli Ires, gruppo Rivelazione a Sanremo Giovani. Quest'anno l'appuntamento è per sabato 6 luglio alle ore 20 e 30, sempre nella location di Ostigliano, frazione di Perito. L'evento è organizzato per raccogliere fondi a favore dell'Associazione per la ricerca contro il cancro e per Save the Children. Come ogni anno parteciperanno numerosi gruppi musicali che daranno il loro contributo per una giusta causa, I Dolori del Giovane Walter, Jail Breakers, The Fighters, Aristidei Garofalo, Luce, Enox, Old Ghost of Luxemburg, Radio Conga, Lead Purple, Angelo Loia, On Air, Blues and Jets Experience, Lithio, Fit Jennifer e Jonathan Palma, Francesca Schiavo, Rappo. Un appuntamento, quello del Memory a Lenzo Baratta, sicuramente da non perdere.